Ogni stella porta un desiderio, e a Natale sono davvero tanti. Vorrei che Babbo Natale mi portasse delle bacchette di Harry Potter. Di superare i nostri limiti e quelli degli altri. Di vedere i figli sistemati. Che le persone possano ritornare in palesa con la gioia e lo spirito della ripartenza. Regalare un viaggio ai miei genitori in Finlandia o in Lapponia, in un igloo di vetro, per vedere insieme l'aurora boreale. Che finisca presto questo 2020! Non ce la faccio più! Considero che ci siamo a Natale più nascite di tutti gli altri anni. Perché in fondo è il Natale dei bambini. Una bambola, le bombe, che posso abbracciare. E conoscere il signore Totti. Voglio che cambio la mia vita. Rapaggio tutte carne e il mondo. Vanno ad essere tutti liberi. Di vedere tante luci accese. Che le persone tornassero a passeggiare e raccogliere i fiorellini. Che il signore ci liberi da questa pandemia. Che ritorni la felicità di tutti. Che i miei cari possano stare bene. Voglio un cagnolino e un gattino. Che tutti i bambini del mondo stiano bene. E bere una bella birra portobadisco con famiglia e amici. Di ricordarsi che siamo degli esseri umani. Abbiamo tutte delle cose belle in più volendo con fronte agli animali. Ecco, di sfruttarle. E tornare a casa mia. Vivere i miei figli per tanti anni che mi sono orvi. Tante bellissime soddisfazioni personali e professionali. Amore a tutti. E non mi porti lo stesso regalo dell'anno scorso. Di ritrovare tutti quello che davamo per scontato della nostra quotidianità. Il mio desiderio è che la pandemia sparisse. E vado che venga un buon 2021. Tutti i giorni come oggi. O meglio. La desiderio non c'è più. Della differenza non c'è più. Tutte le famiglie si ritrovano insieme per viverlo cristianamente. E sempre più persone possono avere un clic interiore. E vivere finalmente la vita che hanno sempre desiderato. I figli faccio una buona riuscita. Vorrei una chitarra. La salute e la pace. E di non lavorare per niente. Così vorrà dire che nessuno deve venire in questo posto dove io sto. Voglio che siano tutti felici. E una felicità indistruttibile. E una felicità indistruttibile. E una felicità indistruttibile. Io vorrei portare questo Natale con i miei genitori. E ognuno trovi il suo sentiero. Il mio desiderio è per portare i toni ai bambini pop. Solo una chitarra. Tutte le persone che sono in una tenebra, sono nel buio della vita, riescono a incontrare la luce vera. Quella che viene a ogni uomo. Desidero che la mia nonnina sia ora la mia stella cometa, per sempre. Buon Natale a tutti. Buon Natale a tutti. Buon Natale a tutti. Ragazzi, buon Natale a tutti. Buon Natale. Buon Natale. Vi auguro Buon Natale. Buon Natale. Buon Natale a tutti. Buon Natale. Augurissimi. Buon Natale. buon natale buon natale buon natale a tutto il mondo buon natale buon natale tanti auguri ragazzi buon natale auguri auguri a tutti buon natale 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 mi lascio con questo spettacolo buon natale buon natale